La prova del Mose alle bocche di Porto di Malamocco, un bluff del tutto inutile, così l'esperto in materia idraulica Luigi Dal Paos. Il test funziona anche con il moto ondoso, la piccata replica a distanza del consorzio Venezia Nuova, il concessionario unico per il Mose del Ministero delle Infrastrutture. Lega con Brugnaro alle comunali in assenza di un candidato forte, a dirlo ieri sera nel corso del talk show Ring il vicepresidente della regione Gianluca Forcolini. Un giovane di appena 21 anni è stato arrestato per spaccio di droga dopo la perquisizione del suo appartamento a Mestre, il blitz da parte dei carabinieri. A Venezia i tassisti Acque uniti per dimostrare a Brugnaro di essersi sbagliato con il provvedimento delle targhe alterne, ora dati alla mano, chiedono un tavolo permanente. Finita l'emergenza acqua alta, ora a Venezia c'è il problema dei rifiuti abbandonati lungo Cagli e Rii, in arrivo multe salate degli ispettori della Veritas. Nonostante sia aumentato il gettito fiscale, stanno diminuendo i servizi a favore di anziani e disabili, a dir lo studio dallo SPI-CGIL che lancia un appello a comuni e regioni. Bentrovati telespettatori di Antenna 3 Nord-Est per l'edizione veneziana dei nostri telegiornali. In primo piano c'è il Mose, c'è la prova del Mose delle scorse ore a Malamocco, definita inutile, un bluff da parte del professore geologo Luigi Dal Paos. Sentiamolo. Le prove del Mose alle bocche di Porto di Malamocco, un bluff del tutto inutile. Così il massimo esperto in materia di idraulica e idrodinamica, spiegandone le ragioni. Perché la prova è stata condotta in una condizione di marea particolarmente favorevole, inquadratura. Quindi sostanzialmente quello che si è visto è che queste paratoie si possono alzare dal fondo. Abbiamo riverificato ancora una volta a Venezia che il principio di Archimede vale. Come a dire, scoperta dell'acqua calda. Per capire infatti l'efficacia del funzionamento del Mose, a detta del geologo, le prove sono da replicarsi soprattutto nelle condizioni meteorologiche che generano l'oramai nota acqua granda. Io credo che queste prove debbano essere assolutamente ripetute in condizioni in cui c'è stato di mare particolarmente sostenuto e soprattutto c'è una marea sostenuta e quindi si determina tra laguna e mare una differenza di livello significativa. Il Mose difficilmente sarà in grado di difendere Venezia dall'acqua eccezionale, anche perché soltanto a pochi è dato sapere come effettivamente funziona. Molti criticano la soluzione che è stata adottata, ma non c'è stato modo di fare diversamente perché il Consorzio Venezia Nuova si è sempre considerato autoreferente, depositario di tutte le conoscenze, delle migliori soluzioni. Se quella che è stata realizzata sia la migliore soluzione, lo dirà la realtà. E proprio il Consorzio Venezia Nuova parla di un esito assolutamente positivo. Il test di sollevamento delle 19 paratoie del Mose alla bocca di Porto di Malamocco si è concluso positivamente. Dopo l'eccezionale ondata di acqua alta che il mese scorso ha travolto Venezia, raggiungendo il 12 novembre il picco record di 187 cm, anche il governo aveva indicato la necessità di accelerare il completamento e il collaudo dell'opera idraulica che dovrà difendere Venezia dalle alte maree eccezionali. Qualche settimana fa la prova di Malamocco era stata sospesa dopo che i tecnici del Consorzio Venezia Nuova avevano riscontrato alcune vibrazioni alle staffe che sostengono le tubazioni di aria compressa che servono a far sollevare le barriere dal fondo. Questa volta invece, davanti agli occhi del sindaco di Venezia Luigi Brugnaro, la prova di sbarramento di uno dei 3 ingressi alla laguna è andata secondo programma. Non siamo certo alla fine, questo mese ci saranno altre 2 prove e si andrà avanti anche l'anno prossimo, ma sicuramente a buon punto dopo anni di attese e polemiche. Stanotte, nel blocco totale del traffico delle navi superiori a 500 tonnellate di stazza disposto dalla Capitaneria di Porto, le paratoie hanno iniziato ad alzarsi a gruppi di 4 poco dopo le 21, per poi tornare ad adagiarsi sul fondale diverse ore dopo. Luigi Brugnaro, che ha assistito di persona al sollevamento delle paratoie del Mose, lo ha definito un momento storico per Venezia, un'opera ingegneristica unica, orgoglio della nostra scienza e tecnologia.
Dobbiamo terminare i lavori e metterlo in funzione, ha concluso. Sarà il simbolo della resilienza. E il Mose continua inevitabilmente a far discutere un po' dappertutto. La nostra troupe si è imbattuta in una di queste conversazioni in campo Manin. Siamo rimasti in pochi veneziani, io e te e qualcun altro, e non riusciamo a far capire, no? Però il problema sta che hanno speso 5 miliardi e mezzo per fare il Mose. Questi 5 miliardi e mezzo li hanno tirato fuori gli italiani. Perciò se noi togliamo le ragioni speciali, che sono 5 o 6 in Italia, rimaniamo in 45 milioni. 5 miliardi e mezzo diviso per 45 milioni italiani corrisponde a 1.200 euro pro capite. Perciò un nucleo familiare normalissimo in qualsiasi parte d'Italia ha tirato fuori 6.000 euro per il Mose. Perciò una manifestazione nazionale, non veneziana, io e te e chi quattro gatti, Mario. Sì, sono donati e ho avuto parecchi danni. Io dico il Mose subito, va tirato, bisogna approvarlo subito, senza ma e senza se. Vedere se funziona, perché se non funziona bisognerà prendere qualche altra strada. A meno che la Lega non trovi un candidato forte, dovrà sostenere la corsa di Luigi Brugnaro alle prossime elezioni comunali. A dirlo nel corso del talk Ring sulla nostra emittente il vicepresidente della regione Gianluca Forcolin, sulla base dei risultati del referendum di domenica. Mi pare che dobbiamo anche guardarci un po' intorno, sinceramente. O ci sono candidati forti che possono oggi competere con Brugnaro, oppure nel centrodestra, diciamo, come alternativa. Oppure con Brugnaro si fa semplicemente un patto, lo deciderà Salvini, chiaro, lo deciderà Zaia. Ha detto una cosa forte, vicepresidente, una cosa non scontata. È quasi un endorsement della Lega nei confronti della ricandidatura a sindaco di Venezia di Luigi Brugnaro, quello lanciato dal vicepresidente della regione Gianluca Forcolin nel corso di Ring, il talk show di Antena 3 condotto da Ferdinando Avarino. Alleati con un patto stretto alla vigilia del turno di ballottaggio contro Felice Casson, Fucsia e leghisti hanno vissuto a Cafarsetti una coabitazione piuttosto movimentata, che anzi pareva sul punto di doversi rompere quasi subito sul referendum di separazione tra Venezia e Mestre. Referendum accettato tra i punti dell'accordo e poi diventato motivo di scontro per la contrarietà del sindaco. Eppure, proprio la lettura dei risultati di quel referendum, cui la Lega ha poi dato libertà di voto ai suoi elettori, rappresenta oggi il fulcro del ragionamento di Forcolin sull'ipotesi di alleanza con Brugnaro. Brugnaro questa volta ha avuto il coraggio, io non condividevo perché io dico la libertà di scelta, lui invece ha detto non andate a votare. Se questo vale dal punto di vista politico come Brugnaro, tutti i suoi competitor avrebbero dovuto per forza di cose andare a votare, anche per il no magari, ma per alzare quel quorum e dire guardate che comunque c'è una grossa spinta quindi in Venezia. L'80% sostiene Brugnaro, cosa vuol dire? No, non vuol dire l'80% perché è fisiologica l'astensione normale, però voglio dire non c'è stata neanche quella propulsione invece in più di quelle forze politiche che oggi avevano l'occasione per dire se Brugnaro ha detto state a casa, noi andiamo a votare. Quindi Brugnaro è candidato forte, quindi la Lega potrebbe sostenere Brugnaro. Per la cronaca è stato arrestato un giovane di appena 21 anni per spaccio di droga a Mestre. Era già noto ai carabinieri per un precedente amministrativo in materia di stupefacenti e quel via vai di ragazzi attorno al suo appartamento nel centro di Mestre ha da subito insospettito gli investigatori. Nella casa del 21enne, nascosti in un pensile della cucina, c'erano infatti 170 grammi circa di marijuana, conservati in un bustone di cellofan. Nel corso della perquisizione sono stati trovati anche 2 bilancini, 2 paia di forbici, un coltello ed un cutter intrisi di stupefacente, un rotolo di cellofan iniziato e un piccolo involucro di circa 6 grammi con marijuana. Il giovane è stato arrestato per detenzione di stupefacenti ai fini di spaccio. A Venezia i tassisti Acquei uniti per dimostrare a Brugnaro di essersi sbagliato con il provvedimento delle targhe alterne, ora dati alla mano, chiedono un tavolo permanente. Quanto è inquinato il canale di Rionovo e da cosa? Allora, l'unico parametro che dà delle segnalazioni interessanti è il biossido di azoto.
I tassisti acque di Venezia contro il provvedimento comunale delle targhe alterne. La categoria compatta ha dato incarico a un tecnico di equiparare i dati ARPAV con quelli scaturiti dall'esito della sua stessa indagine. Una mole di dati con grafici, foto e prospetti di oltre 40 pagine e riferita ai 7 mesi del prima e dopo targhe alterne e così ai 2 anni precedenti. Ne è emerso che i valori riferiti al biossido di azoto, di cui fa riferimento il divieto di Cafarsetti, non è imputabile agli scarichi dei taxi acquei, a dirlo il tecnico. Mai nei periodi di analisi dal 2017 al 2019 è stato superato il limite di legge per la tutela della salute pubblica. Siamo sempre al di sotto dei 200 microgrammi per metro cubo. L'ARPAV infatti comparava i dati di Venezia centro storico con l'unica centralina a Rio Novo rispetto alle 2 in terraferma a Marghera e Mestre. Ma se nelle vie della terraferma, rispettivamente Beccaria e Tagliamento, si hanno giardini e parchi intorno, in quella della laguna si hanno soltanto palazzi, con il conseguente effetto canyon, cioè con il rio chiuso a parete, dove in mancanza di un polmone verde la concentrazione di inquinamento è maggiore. Che segnalano come per il resto dell'area metropolitana di Venezia e dell'intera zona padana delle elevate concentrazioni di polveri e d'estate di ozono. Il provvedimento dunque, oltre ad essere inefficace, è pure dannoso. Diciamo che ha spostato così i percorsi in un'altra parte della città, quindi non risolve completamente il problema, ma bensì lo sposta in altri punti, allungando i percorsi e quindi molto probabilmente aumentando anche l'inquinamento in tutta la città. Categoria che ora chiede al Comune un incontro per l'istituzione di un tavolo permanente e congiunto. L'emergenza legata alla raccolta dei materiali danneggiati dall'alta marea del 12 novembre e dei giorni successivi si è praticamente conclusa a Pellestrina e si sta concludendo anche a Venezia. Ciò nonostante, denuncia Veritas, c'è chi sta approfittando della situazione per abbandonare in strada rifiuti di ogni tipo, anche ingombranti, che evidentemente nulla hanno a che fare con l'emergenza. Nell'area dell'ospedale Giustiniana, ad esempio, negli ultimi giorni sono state utilizzate 7 barche per rimuovere i rifiuti solo in parte dovuti ai danni causati dall'alta marea. Questo tipo di abbandoni saranno sanzionati dagli ispettori di Veritas che stanno già ispezionando vaste aree di Venezia e isole. Adesso c'è la pubblicità, dopo. Di nuovo insieme per parlare di autonomia, perché domani la questione approda in un vertice di maggioranza a Roma. Vediamo. Il ministro Boccia è pronto a scrivere un nuovo capitolo del grande libro dell'autonomia. Domani infatti ci sarà un vertice di maggioranza e definiremo la rotta, ha dichiarato Boccia, che ha spiegato come l'informativa ieri in Consiglio dei Ministri sia andata molto bene. Nella nota di aggiornamento al DEF ho assunto un impegno, continua il ministro, che ci sarebbe stato un collegamento alla manovra chiamato disposizioni per l'attuazione dell'autonomia differenziata ed è quello che sto facendo nei tempi previsti, ossia dicembre. Dal 2 gennaio, per quanto mi riguarda, conclude Boccia, possiamo andare in Parlamento. Intanto emergono alcuni contenuti del disegno di legge sull'autonomia destinato a definire un quadro unitario di obiettivi e previsioni a cui lo Stato si deve rifare nell'elaborazione delle intese con le regioni, con alla base l'EP e lotta al deficit infrastrutturale. Questo quanto elaborato secondo una bozza pervenuta all'ANSA dai tecnici in un provvedimento urgente in 3 articoli che sarà presentato giovedì sera in Consiglio dei Ministri dal Ministero degli Affari Regionali e delle Autonomie. Il punto di partenza è quanto ribadito più volte dallo stesso Boccia, ovvero garantire l'unità e l'indivisibilità della Repubblica. Parallelamente viene ribadita la necessità del coinvolgimento delle Camere prima dell'approvazione dell'intesa tra Governo e Regioni. Centrale resta dunque la coesistenza della compatibilità dell'autonomia con la costruzione di meccanismi perequativi che consentano l'obiettivo dell'erogazione, anche nelle altre regioni, di servizi adeguati a garantire i livelli essenziali delle prestazioni, ovvero i cosiddetti LEP. Perché questi obiettivi vengano garantiti è prevista la figura di un commissario che sarà nominato dalla Ragioniere Generale dello Stato e che potrà avvalersi del contributo delle regioni nella definizione delle metodologie e nella determinazione dei valori dei LEP e dei relativi fabbisogni standard. Intanto dal Veneto si aspettano i nuovi sviluppi, con la consapevolezza, ha spiegato il governatore Zaia, che quella dell'autonomia è una lotta che riguarda sempre più regioni. Ormai 17/18 regioni su 20 hanno avviato il processo, hanno già l'autonomia. La stragrande
stragrande maggioranza, se non la quasi totalità delle regioni italiane, comunque è nel processo dell'articolo 116 e quindi dell'autonomia differenziata. Abbiamo avuto un incontro importante la scorsa settimana, avremo un'altra convocazione per venerdì prossimo e spero che si sblocchi la situazione. Noi siamo pronti a firmare per l'autonomia, quella vera ovviamente. Nonostante sia aumentato il gettito fiscale, stanno diminuendo i servizi a favore di anziani e invalidità. Il risultato di uno studio promosso negli ultimi 3 anni dallo SPI CGIL che lancia un appello a Regione e Comuni. Il quadro d'insieme è quello di una regione che continua a invecchiare e a fare pochi figli, tanto che si stima che nei prossimi 10 anni ci saranno 232 ultra 65enni ogni 100 ragazzi sotto i 14 anni. Una regione dove oltre il 65% dei pensionati è costretto a vivere con meno di 1.000 euro lordi all'anno. Il secondo report socio-economico dello SPI CGIL parte da qui, analizzando il triennio che va dal 2016 al 2018, periodo nel quale c'è stato il blocco dei tributi locali, focalizzandosi sul comportamento dei comuni sia sotto l'aspetto tributario che dei servizi offerti. C'è stato un aumento della base imponibile, cioè della ricchezza prodotta in Veneto, oltre che nel nostro paese. Questo ha dato l'opportunità ai comuni di avere qualche risorsa in più nelle proprie casse comunali, pur mantenendo le stesse aliquote per via per l'appunto del blocco. Ma abbiamo visto anche contemporaneamente però che le spese legate alle politiche per gli anziani sono scese in maniera anche significativa. L'appello di una maggiore attenzione a queste necessità è rivolto ai comuni proprio in questo periodo che li vede impegnati nei bilanci di previsione, ma un appello è anche alla Regione per quanto riguarda l'addizionale IRPEF. Servirebbe fare come fanno tante altre regioni, Lombardia, Piemonte, Emilia eccetera, cioè creare una progressività dell'addizionale e se mettiamo un'esenzione a 15.000 e portiamo invece l'aliquota sui redditi alti un po' più alta, potrebbe la Regione avere un incasso maggiore di circa 250 milioni di euro all'anno e potrebbe, come dire, ripartirle per gli impegnativi di residenzialità, per le politiche sociali sui territori e quindi aiutando i comuni, come dire, a non sacrificare le politiche per gli anziani. Stasera a 20:10 in studio con Ferdinando Avarino si parlerà della nuova stagione della Zanzega iniziata giovedì scorso con Avarino, Daniele Marcassa, conduttore del programma, e l'assessore regionale al turismo Federico Canerra. Adesso per noi ci sono le previsioni del tempo, buon proseguimento di serata. Bentrovati al meteo. Condizioni meteorologiche stabili, anche la giornata di mercoledì 4 dicembre sarà senza precipitazioni e con clima un po' più invernale. La situazione nel dettaglio. Sul Veneto tanto sole su tutte le province della nostra regione, non sono previste piogge, il cielo sarà sereno e senza nubi come vediamo. Temperature in ulteriore lieve calo, minime tra -5 e 3 gradi, valori massimi oscillanti invece tra i 5 e gli 8 gradi. Situazione sostanzialmente identica anche sul Friuli Venezia Giulia, con tanto sole ovunque, cielo sgombro da nubi. Temperature minime tra lo 0 e i 3 gradi, massime comprese invece tra 8 e 9 gradi. Non cambia il tempo anche sul Trentino Alto Adige, dove sarà una splendida giornata caratterizzata dal sole. Temperature minime sotto 0, massime tra 7 e 8 gradi circa. Dal meteo di Antenna 3 per ora è tutto. Grazie per l'attenzione e arrivederci.